Per inserire e gestire testi all'interno del tuo sito, accedi a Supersite. Clicca l'icona Aggiungi una sezione qui, presente sul bordo superiore ed inferiore di ogni sezione già inserita, in modo da scegliere la posizione che intendi assegnare all'elemento. Dall'elenco degli elementi a sinistra, seleziona Testo. Scegli la combinazione più adatta alle tue necessità. L'elemento di testo è così inserito all'interno della pagina. Per personalizzarlo, cliccaci sopra ed esegui le modifiche necessarie. Puoi formattare e personalizzare il testo utilizzando la barra degli strumenti visibile. Tramite la stessa, puoi impostare il grassetto, il corsivo, aumentare o diminuire la dimensione del testo, modificare il colore del testo, allinearlo, inserire elenchi puntati o numerati o inserire un collegamento. La modifica al testo viene confermata automaticamente nel momento in cui, con il mouse, selezioni un'area esterna all'elemento in questione. Se vuoi rimuovere il widget, clicca qui.